passami una salciccia adesso bevo una bella birretta passami una pure a me con la chitarra lì suona? eh dai suona va la terza grigliata che facciamo sempre dietro la custodia chitarra non l'ho mai aperta adesso lo so dai va ne faccio una bella io mi ricordo montagne delle costruzioni la sorella non l'avevo io più sincero un coniglio dal muso nero il muso nero te lo faccio io vado a cantare quella roba qua te lo dico io vado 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 tOut i vado vado alt vado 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 Grazie. Grazie a tutti. E' uno, due, tre. E' un bel altro qua. E' il dito, però. Il pazzo è una birra. Oh, bravo, è finito, è pronto il mio stilino. Birra. Birra, la tua birra. Grazie. Ragazzi, ragazzi, ragazzi. Io sento un'aria, secondo me fa un po' piove. Ma va. La mia stica davvero. Oh, ma te l'ho detto. Mangia per due e poi me la pure sfiga. Ma poi se piove, mi bagno anche il ciuffo. Oh, l'importante è che non si bagnano le salcicce. Mi passa che pensa al mangiare. No, ragazzi, non occupateli lontano. Da, non arrivo mica. Friado. No. No. Ecco, lo sapevo io. Oh, dai, ma che bastardo. Ma potevi anche stare ditto, ma potevi stare ditto. Oh, cammini. Guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda. Ragazzi, io sento anche una goccia d'ora. Vero? Ma dove l'hai finito? No, ragazzi. No, secondo me non piove mica. Ma adesso, cioè, non sono così pessimisti. No! Starbio, potete. ma sta qui è meglio che copri tutto lì se no non sa più le salsicce le salsicce copri le copri ragazzi adesso mi facciamo di quando è una cosa facile nooo si chiama non ce n'è che davanti ho preso tanta acqua dalle mutate che mi si attimassi quante dei lavori ragazzi dove andiamo adesso? dove? non la vedi? Sì, si va in tira Tu sei fuoco Saranno due cari di un metro e cinquanta Ci vai te davanti Sì, due cari di un metro e cinquanta Sei alto tu le cinquanta Un chihuahua e un barbocino nano Se li metti in piedi uno sopra l'altro Forse, vabbè dai andiamo a vedere Avete paura Avete paura Paura Fighetti Ora ragazzi però L'importante è che Ne prenda le salcicce Le salcicce Eh vabbè dai, se dopo vediamo Ce le mangeranno i cani I cani, i lupi Che tempo da lupi Ma che sta? Sì, che spenda che busso Vediamo se c'è qualcuno Sarà sicuramente qualche brava persona Che si accoglie Stai zitto va che è meglio Stai zitto va che è meglio Entriamo? Dai va Ma dove minchia siamo finiti? Ehi, ti è mica avanzato una salciccia? Ah fanculo, tu e i tuoi sassizi Ti devi stare zitto Che la siamo rovinato Cominato? Ah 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 Grazie a tutti